Oh, bestie! Prima di iniziare a salare, ci tenevo a dire questa cosa. A tutti gli stronzi che mi danno del nazista, perché porto gli affibi ai piedi e al colo c'è una svastica. Io sono un anarchico, quindi me ne sbatto le balle di seguire una fede politica. Se oggi mi sono vestito da nazi, è per provocazione. Perché questo impianto capitalista che oggi governa Tolino e l'Italia, i fottuti camici bianchi. Loro sono le nuove camicie nere. Chi mai? Di quello che ci danno dei nazisti. Ma cazzo, cercate di capire quali sono le ragioni dei nostri comportamenti. Chi mai si è preso la briga di tirarsi giù il loro colletto bianco, di levarsi il bavaglino e di guadagnarsi con onestà la pagnota. Come fa ogni giorno la gente nelle nostre periferie, che va a lavorare nelle fabbriche, non a norma, e rischia di beccarsi le infezioni polmonarie. E non può scioperare, perché altrimenti è la famiglia, manca il padre. Poi per poi, non ci vieno dei marzisti e dei brigatisti. Noi siamo anarchici. E noi ce ne sbattiamo le palle dei partiti e delle regole. Perché queste regole della democrazia si chiamano leggi. E le hanno scritte qualcuno di quelli che rubano dei cittadini. O che hanno trasformato la politica in rotte saguinari. Dove chi la paga sono e saranno sempre i cittadini che lavorano. Quindi va a fa' culo ai partiti. Va a fa' culo alle leggi. Va a fa' culo al sistema. Mi amo perché sono giovane e bello. Ma che certo dentro me tutte le soluzioni. Io mi amo, io mi amo, più mi odio e più mi amo. Io mi amo, io mi amo, più mi odio e più mi amo. Io mi amo, io mi amo, più mi odio e più mi amo. Io mi amo, io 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 mi amo, io mi amo. Io mi amo, io mi amo, io mi amo. Io mi amo, io mi amo, io mi amo. Io mi amo, io mi amo, io mi amo, io mi amo. Grazie a tutti.